Grazie a tutti Grazie Vai E no, era un tuo sottoposto Ma io sembro imporito Il caos regnerà sovrano Tutto un questo discorso di cazzo Cazzo Ok, ora lo capito Bene Vabbè Le vostre aspettative Abbiamo solo sicurezza Il caos vi girerà sempre Il caos Oh, tu lasci perdere Tutto è caos No Ok, guardate un po' a sinistra Dai, dai, giro la telecamera a sinistra Adesso andiamo Ok, allora Così Ecco Ci siamo Ci stai ripetendo Allora Ti stavo a pensare che io Però l'interferenza L'altra volta che è che ho detto Ho perso Non lo so, ma stavolta Mi viene in mente niente Non lo so Non lo so Perché stasera mangi Vabbè, allora Batteremo per Che ne so Tu perché? Ok, post per Per perdivisenzi No È diventato come Piriano Perderemo Ognuno ha il proprio obiettivo È così che hanno perso Tu stai con me Hai vinto la trota Eh, ho capito Ma hai fatto un discorso Che mi hai angoraggiato Hai promesso tante cose Noi hai vinto Hai promesso un sacco Non c'è Non c'è realizzato Tu non stai con me Che vuoi Come fai a sapere Ti fai più a perso Stai con Viviana Che ha detto ognuno Peccati i suoi Stai giusto È vero Lui sa com'è una cattiva guida Vuol dire essere sotto Una cattiva Combatteremo Perché quello là Vuole portare il caos E noi vogliamo il caos Fino poi il caos Cambio squadra E noi vogliamo il caos Non c'è realizzato Un'altra cattiva Grazie a tutti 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 Grazie a tutti